Mi ero accorto di essere messo in una brutta posizione Ah, ho rallentato, porca troia Ok, è andata bene, we got lucky Uh, mezz'ora Eccomi, sorry Ah Forse l'ho rovinata 48 Presa Allora dobbiamo scendere di 6 decimi Oh, ho sbagliato Ruined Ah no Never mind Qualcosa mi ha appena pizzicato Un mosquito di quelli proprio super aggressive Nice focus Presa 9 minuti 3 3 2 1 Go 3 laps to go Stay focused 1 1 Grazie a tutti. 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 Ho voluto continuare. Madonna, quando succede. Oddio. Che culo. No. No. Non confio il mio drift. Absurdo. Traumatize by the previous multi-lap. Ah, wrong, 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 wrong. un secondo oh madonna santa ok inserire nuovo errore nel sistema di memoria non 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 Alla prossima Si vuola? Direi di si A livello di Diciamo estetico Giusto lo skyscale Quella che ancora mi è rimasta un po' lì A parte la tartaruga ma ancora tartaruga Voglia skin che escono Ancora non ne sento La mancanza Ho quel cappellino Quello che ha l'effetto Che gli nevica Ho migliorato solo Ho migliorato solo Ali di 8 centesimi E mi va bene così perché ho preso la medaglia What are your Favorite Bungie I mean As Car and truck Alla prossima Alla prossima Wow Almost super track master E da telefono Comunque mi da Proprio 7-8 secondi Di Di delay Non male così Ah perché C'era Leggiando così veloce Le varie opzioni Avevo inteso un'altra cosa Invece era Proprio una questione De latenza De come Uno poi interagisce Con la community Quindi Interagisci in maniera Ogni tanto Metti lenta E via Io invece ho messo Cioè ho messo Scusa Al contrario Dica vabbè Metto Metto lenta Si Invece per avere Tutto reattivo Bisogna metterlo su basso Però Su cose come Il www O qualsiasi fps Dovete possono Sniperare via video E mettere quello Che bellina questa canzone E' anche vero che Puoi comunque Tenerla bassa In modo che la chat Sia reattiva E dargli il ritardo Dal programma Mi sembra che esce la OBS Avevo visto qualcosa Sono proprio contento Per la mia build Per la mia build Anti retina Per la mia build Dai che la porto a casa Un'ora e cinque minuti Per un multilap Fierezza Fiero Per un multilap